musica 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 a curina e lo scena prima ciò 3 2 1 un auguroni siamo pronte ma che fai ma te stai fin a battere mano aspetta fuori non puoi venire ma abbiamo fatto pronti vai un auguroni buonasera a tutti vi do il benvenuto nella mia festa spero vi divertiate ancora siamo pronti cammina loro che ci vorresti tanti auguri ma che anello ci scappiamo che cosa decidiamo prima cosa dobbiamo fare mi raccomando sempre più alto siamo pronte ma possiamo farlo tanti auguri buon compleanno mi raccomando sempre più alto un bacio quando volete auguri nello auguri auguri per il tuo compleanno dobbiamo parlare qua eh ma no ancora non è rara zitta allora anello per questo duodicettesimo compleanno buon compleanno auguri ti auguriamo il meglio e un saluto da capi boom e un saluto da capi boom no noi altri eh ma buon bravo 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 auguri Nello come buon bravo questo è quello che dobbiamo guardare ma che dobbiamo dire no mamma io al centro nello tanti auguri sei sempre più bacchettone di tu sei un grande sei bellissimo stasera sei proprio porno statico nello auguri auguri nello si è la tutta a posto nello mamma e papà ti fanno tanti auguri ciao nello pensi a lavorare non è vero mamma non lo pensare pensa pure a divertirti e ad andare bene a scuola tanti auguri Nello augurissimi amore no facli a partire no facli a partire no facli a partire ricucci ricucci no no non li dici una cosa batti le mani batti Nellino auguri auguri Nello vogliamo bene tanti auguri vorrei essere alto come te un giorno quando diventerò alto come te ti penserò e fai mi raccomando attenzione usa sempre le precauzioni anzi nero te mi raccomando mi raccomando io inserito 4 méita eccomando minutes στη qué WITH IT No, ti faccio tanti alcuni da parte di me Da parte di me puoi aggiungere la ferrovia Augurissimi Ciao Anello, auguri Augurissimi Nello Ciao, buona serata Nello augurissimi di buon compleanno Da me Nicola e Ciro Ciro ha fame, per questo sono entrata con il giochetto E ma io mi vedo troppo sotto, secondo me Auguri Nello Auguri Nello Stiamo bene Un bacio, un grande Non dobbiamo guardare la Non dobbiamo fare il salmere Da cammini Che stai facendo? Ti facendo? Di anello Ah, qui non posso C'è che cosa? C'è che cosa? C'è che cosa? Aspetta, e permettimela pure a mano Nello Ma dove devi guardare? Guardatevi i pensi Nella Ma guarda pure a Nellis No, no, guardate là Aguri Nello Nello comunque io ti volevo dire una cosa Ci ho fatto gli auguri principalmente Ma siamo sì, abbiamo fatto il mio confezione Quel fatto che ti ho detto ieri Quindi mettimi un po' di buona parola Ma non ti scordare Sono veramente un po' più amici Ciao Nello Ciao Aguri amore mio Un bacio Un auguroni Nello augurissi E due diciottesimi Aguri Nello Ti vogliamo bene Auguroni Che ti dice Aguri? Come fa? Batti le mani e parte Ok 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 Grazie a tutti Perché Balbetti? Fede? Aguri Nello Scena prima Chuck 1 Aguri Nello Aguri Nello Tanta felicità È vero È vero È vero Facchettone No quasi non vai Non mi chiamano Sott'acqua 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 Taglia pure anche Da parte di Elena E ti mando un bacio Il bombolaro E mi ti ho fatto Capo e bombo Siamo a Giasco Non ci imparamo Mai Tre Due Uno Ciao Nello Aguri Cento anni Due diciottesimi Buona salute Ciao amore Tantissimi auguri Ciao Nello Aguri Ma hai iniziato? Ciao Nello E questo è il tuo Diciott'anni Non si può ricordare Ah bene Abbonello ti volevo fare Solo un grande augurio Che non sia un punto di arrivo Ma un punto di partenza Bello Che bello Ma un'altra cosa Ti voglio dire che l'anno prossimo Welcome to Eh no mamma Ti continuavo Nello ci viene amico Ma quella la mamma e il papà Non lo fanno venire Ma è ancora picco Vabbè quando crescerai Ti porteremo Ciao Nello Ciao No noはい no Oh no non si tocca No aspetta No Ma posso sì Dici qualcosa di più Ma perché sei Mungola me Allora Noi non me ne esco Quindi non parlare Raga due parole felice per te Allora Nello Da un poeta Andone Ferrara Ralla che la vita è bella Nello Diciamo il meglio di questo mondo Nello Non ricevere mai Non ricevere mai niente Dai sempre Nello Dai sempre Non è bene così Sono più bello Non è bellissimo Vogliamo dire che siamo Della stessa del grande fratello Uomino è merda Non ti vedi Tutto la telecamera Se non puoi Auguri Allora guarda Allora guarda qua Allora Allora guarda qua Auguri Nello Auguri Nello Tanti auguri a te Tanti auguri a Nello Tanti auguri a Nello Auguri Auguri Allora Allora E cammarisio Più o meno Tanti auguri Batti le mani Nello Tanti auguri Nello Tantissimi auguri Sei bellissimo Ti voglio bene Grazie a tutti per la serata Grazie a tutti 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 Grazie a tutti